Buonasera cari amici, buonasera, siamo ancora qui col pippone della Hilde e il sì, marietto, la presenti così la faccenda. il marietto in pigiama, anche la Hilde è in pigiama. Perché l'hai detto? No, bisogna dare a Cesare Perché quel l'hai che è di detto? Cesare, abbiamo Non si avuto vedeva. una giornata impegnativa, noi siamo qui, aspettiamo le vostre domande, mentre aspettiamo le vostre domande vi diciamo le solite cose per chi ci segue da un po' di tempo e per i nuovi diciamo che abbiamo fondato un sito nel 2015, il Legare Marietto Veneziano e altri che poi chiaramente hanno scelto altre strade. Questo è un sito il quale ha più di 3.000 visite al mese, più o meno 2.000-3.000 dipendenze ai periodi storici, e dove si scarica regolarmente ebook. Ci sono più di 20 ebook di radionica, radiestesia e di lettura delle mani, anche un po' di magia, no? Fatti dalla Hilde, tutta roba, materiale gratis. Poi abbiamo anche una sezione shop, Hilde? Vuoi parlare della sezione shop? Perché ormai 3.000 persone che ogni mese vanno a vedere questo sito, 3.000 unici, voglio dire che magari visite uniche, no? E poi è chiaro, ci sono nel nostro sito ci sono anche una sezione con prodotti commerciali di alto profilo e qualità. Uno di questi è il Best Buy. Mi sa che reggono meglio il pippone della Hilde, secondo me. Perché vediamo che Scherzo. Allora, bene, il marietto vi ha introdotto intanto alcuni ambiti, alcune cose che riguardano la nostra attività, il nostro lavoro, partendo con quello che è la condivisione che fin dal 2015 è stata messa appunto a disposizione di tutti con materiali di radionica e radiestesia. Buonasera Pierluca, buon anno, ben ritrovato. Ben ritrovati amici tutti. Quindi dal 2015 per tutti gli amanti della radionica finalmente si è aperto uno spiraglio. Opera del Marietto. Opera del Marietto che era in forma, aveva 7 anni di meno, però ecco, era sempre era in un pimpante. periodo estremamente creativo, ha deciso... Produttivo, creativo. Esatto, creativo, produttivo, perché alcuni... Quindi quando diciamo produttivo perché ha rielaborato applicando tecniche, aggiustamenti a circuiti già esistenti, quindi rendendoli molto più stabili e non performanti, non dipendenti dall'orientamento, quindi ha aggiustato il tiro di circuiti che già erano appannaggio così però di pochi, perché la radionica è sempre stato un ambito molto di nicchia, poco cercato, eppure è una delle discipline esoteriche, occulte, che probabilmente vanta una tradizione tra le più antiche. Sì, esatto. Quindi le onde di forma, le linee, le geometrie risalgono anche a come dire, reperti archeologici antichissimi. Quasi come me. Sì, noi camminiamo su questa terra da millenni. Ho 2 piedi, infatti io ho 2,45. Vai più là che ti hanno visto il profilo. Ah sì? Sì? Ops! Guarda che cancello, chiudo la linea. Ma va là. Allora, quindi, eccolo, cucù. Allora, quindi, allora, dicevamo appunto che quindi è una tecnologia, una pratica, una conoscenza antichissima. Il Marietto l'ha tolta dalla nicchia, l'ha condivisa con tutto il mondo e non solo, aveva aggiunto ovviamente sotto un profilo, quando dicevamo da un ambito lavorativo, da un ambito creativo, ha aggiunto anche moltissimi simboli, altri circuiti che sono frutto non solo dello studio, della sperimentazione. Inizialmente era studio e sperimentazione con un piccolo gruppo di radiestesisti, quindi ogni circuito veniva testato, veniva calcolata la sua qualità emanativa. C'era addirittura nel gruppo una veggente che guardava se veramente poi le energie andassero lì dove era previsto che andassero, quindi è stato fatto, sappiate, veramente un lavoro molto particolare
pieno di passione, di buone intenzioni, e quindi condiviso poi con l'umanità, perché è così. È il sito del Marietto ed è lì dal 2015, mi sono aggiunta poi io nel tempo con altre dispense eccetera, ma non è raggiunto solo dall'Italia. Quando parlo dell'umanità escludo solo il Polo Nord, perché lì è Esatto. l'unico posto dove non sono stati scaricati Gli i eschimesi circuiti. non hanno corrente e magari non hanno corrente net, però Non diciamo lo so, però sappiate che dai siti, quando uno pubblica un sito, soprattutto con alcuni prodotti, ecco, sicuramente c'è la possibilità di verificare dove vengono scaricati, da che punti del pianeta, da quali nazioni con maggiore assiduità, da dove provengono i più grandi visitatori, cioè il più gran numero di visitatori. Quindi abbiamo visto che nell'ambito del planisfero non c'è angolo, escluso il Polo Nord, appunto, come vi dicevo, dove non siano stati scaricati questi circuiti. Quindi cerchiamo di comprendere quanto è vasta questa situazione, questa cosa, e quindi anche se può essere per molti una disciplina quasi sconosciuta, in realtà è una grandissima realtà. E quindi sappiate che trovate materiale inedito, materiale nuovo, ma anche materiale che è lì presente da anni sul sito, quindi approfittate se desiderate applicare fin da subito questa antica disciplina e conoscerla e usarla, eccetera. Applicate fin da subito tutto il materiale che potete scaricare nel corso del tempo dal sito, appunto. E se vi restano delle domande, delle questioni o delle curiosità riguardo proprio all'uso della radionica, bene, nei nostri canali YouTube potete andare a vedere nelle varie playlist organizzate per argomento tutti i video di spiegazione che corredano appunto le dispense. Quindi avete già davanti un percorso di studi. Scaricate gli ebook dal sito del Marietto, dal sito www.ilcapitano.altervista.org, che è questo che vedete in sovraimpressione. Leggeteli, provate ad applicarli così, ci sono già comunque delle spiegazioni all'interno. Andate sui nostri canali YouTube, guardatevi video che sono lì anche gratuitamente, sia di radionica sia di radiestesia, quindi se amate anche il pendolo, cominciare a fare delle prove, a testare le energie, le situazioni eccetera, avete veramente moltissimo materiale per cominciare. Vi ricordo che abbiamo anche nel tempo pubblicato degli ebook a pagamento, quindi oltre le dispense che trovate sul sito, trovate anche degli ebook sia nella nostra sezione shop sia sul Giardino dei Libri. E sul Giardino dei Libri, ma così come anche in altri store online, trovate anche i 2 libri cartacei. Là! Chi ci è venuta a trovare? Buonasera Elisa. Ciao Elisa, Buonasera. grazie di essere con noi. Quindi, a proposito poi di quello che sono i nostri servizi professionali, il Marietto vi ha già detto che c'è una sezione shop sul nostro sito e in questa sezione trovate tutti quelli che sono i nostri strumenti professionali, quindi il ciondolo, tanto per dirne una, gli ebook che possono essere personalizzati e che lavorano in specifiche direzioni, in particolare per l'abbondanza, la prosperità, le opportunità lavorative, oppure c'è un ebook che io ritengo preziosissimo, non fosse altro che contiene circuiti inediti, circuiti dedicati tutti alla tradizione ermetico-cabalistica, corredato da istruzioni che sono finalizzate all'applicazione della ritualistica ermetico-cabalistica. Quindi sappiate che insomma è abbastanza un testo pregiato. Quindi inoltre i circuiti verranno su commissione poi personalizzati per l'acquirente. Ma vuoi parlare anche dell'albero sefirotico? Sempre proviene dalla tradizione ermetico-cabalistica. In questo simbolo bellissimo c'è raffigurato tutta la gerarchia spirituale dei regni, potremmo chiamare dei mondi sovrasensibili, dei 7 cieli o di tutto quello che vogliamo dire, anche di più. I 7 cieli sono poi la corrispondenza con i governatori planetari che influenzano direttamente questo piano materiale. I 3 governatori superiori che possono essere associati a Urano, Plutone e Nettuno in realtà appartengono a quello che è il regno
ultra saturnino, quindi oltre la materia, sono prettamente spirituali, muovono le grandi masse, muovono le persone, ma in ogni caso sono corresponsabili di quello che poi riceviamo in termini pratici qui su Malkuth. Quindi in questo simbolo che vedete c'è raffigurato l'equilibrio cosmico e la perfetta manifestazione di questo equilibrio. Quindi si intende come simbolo di una realtà già perfezionata. In realtà questo simbolo va a correggere la realtà duale che purtroppo sperimentiamo sia come polarità di un eccesso in altro, sia come negativo positivo. Quindi è vero che c'è l'alter ego dell'albero del male, quindi l'albero della morte, le Clifford, ma noi ci orientiamo verso una struttura, verso la costruzione di un mondo a venire, che è il mondo della rettificazione. Quindi speriamo di costruire un mondo migliore e sicuramente tramite questo simbolo ci predisponiamo sia interiormente sia nel materiale, quindi anche in quello che sono le opportunità che attiriamo nella nostra vita, di costruire, di preparare questa realtà che tutti in fondo desiderano, dai più materialisti ai più spirituali, tutti vorrebbero un mondo migliore. Quindi sicuramente questo è già un propiziatore fortissimo, è un talismano molto potente, ma ho ulteriormente lavorato dal Marietto e dalla sottoscritta tramite procedure radioniche e radiestesiche, quindi è programmato per difendere il possessore e proteggerlo da ogni forma di disarmonia, di attacco, di problematica, di problematica che possa in qualche modo verificarsi come ostacolo, come debilitazione fisica, morale, spirituale, quindi serve a proteggere, ma serve anche a caricare i corpi sottili, porli di nuovo in equilibrio, caricare il soggetto di magnetismo, proteggerlo anche con le forze del Sator, riequilibrare anche rilasciando emozioni represse che possono causare blocchi, ostacoli nella propria vita. E poi in ultimo e non meno importante, c'è un piccolo talismano di Giove. Quindi se desiderate farvi un regalo che vi resterà per tutta la vita, perché tra l'altro proprio grazie alle intuizioni del Marietto, alla sua conoscenza della realtà e del mondo radionico e radiestesico, questo ciondolo non si scaricherà più. Quindi a differenza di altri strumenti caricati con procedure radioniche e anche con la radiestesia, in ogni caso richiederebbero interventi successivi, perché come tutti i materiali è vero che si impregnano, ma è vero anche che si scaricano certe cose, soprattutto se devono trasmettere al possessore. In questo caso non avverrà più, quindi sempre, anche doveste perderlo, anche dovessero rubarvelo per qualche ragione, continuerà a lavorare per voi. Quindi passo i sigilli. Allora, i sigilli sono un altro strumento meraviglioso, servono a rettificare situazioni complesse o a propiziare situazioni ostacolate, quindi in base a quello che possono essere gli influssi della vostra data di nascita potremo scegliere quello che vi spinge meglio verso gli obiettivi che vi siete posti, oppure che vi aiuta a non cadere nelle solite trappole astrali che purtroppo manifestano prove o difficoltà ricorrenti nell'arco della nostra vita. Quindi possono essere usati veramente con questo scopo di migliorare e proteggere, ma anche assistere, rinforzare l'aspetto materiale della persona, e anche, perché no, ci sono dei circuiti, scusate, dei sigilli solari che servono anche a migliorare l'aspetto spirituale della persona. Bene, cosa dice? Buonasera, buonasera, ci sono amici di Facebook che si sono collegati dai nostri gruppi, quindi sicuramente il gruppo Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo. Se desiderate farne parte, semplicemente chiedete di iscrivervi, siamo ben lieti di accogliervi. Benissimo, allora
Ma Ma, direi di cominciare a rispondere. Questa volta il però pippone della io qui Hilde. non vedo Non ci sono domande. Oggi non domande. ci Ci sono sono tanti, domande. tanti saluti, piacere, Tante buonasera, persone che ci auguri seguono, per 8 l'anno, persone online che grazie. ci seguono, ma non ci sono Insomma, domande. qualche coraggioso. Non c'è nessuno che vuol fare le domande. E allora a questo punto qui possiamo continuare a parlare dei sigilli di Mosè a questo punto. Quindi, Amici, salvateci dal pippone della no, Hilde. fate pure, abbiamo anche riti operativi, insomma. Certo, vi ricordiamo appunto che da sempre ci occupiamo della tradizione ermetico-cabalistica, anche da quando abbiamo cominciato molti anni fa ormai tramite gruppi Telegram a divulgare appunto la radionica, la radiestesia, ma anche proprio la Cabala, quindi alcune conoscenze di come si muovono per esempio i pensieri, l'impatto che hanno sulle persone, come controllarli, come fare un percorso proprio di crescita. Bene, vedo che Salvatore ci ha salvato. Dai, via. Salvatore Oh, viene a salvare. Bravo, è stato bravo. chiamato. Il Gesù della cosa. Va bene, allora vediamo come. Vediamo come sistemare questa. Esatto, andiamo dalla Perché se no avremmo domanda. dovuto fare per mezz'ora. Perché Andiamo dai commenti che non si vede più la domanda di vuoi Salvatore. rispondere a questa domanda? Vuoi rispondere a Sì, questa basta. domanda? Allora, Salvatore, vorrei sapere se c'è ritorno tra Lucia e Salvatore. Allora, però Quindi, facciamo un discorso. Allora, prima di tutto, Salvatore, sei single? No, perché bisogna essere chiari, perché magari ci capita alcune volte che ci dicono il ritorno e poi si scopre che tutte e due sono impegnati. magari sposati E altrove, erano amanti. si vede la donna col bambino, si capisce se è la vicina di casa che sta portando il caffè o la moglie. Quindi chiari, no? Salvatore, prima di tutto siete sposati, liberi, insomma, dare più indicazione, più pepe, più. Certo, per evitare poi di Allora, tergiversare un vediamo un po'. po'. Ora sono salve. Ecco, visto, vuol dire che prima Bastava con Lucia. Sì. Ecco. Ecco, sembra Va bene. una barzelletta, nel senso che No, però giustamente, siccome ne sentiamo un po' di tanti tipi, quindi Bene, ormai allora Salvatore, comprendiamo che i rapporti sono più complessi di quello che sembra. Ok. Allora, vediamo un po'. Ok, dai, veloce, Ok, facciamo cominciamo due domandine da Salvatore. veloci. Vi ricordo che se volete il consulto comunque è bello, corposo, 20 euro, 45 minuti. Ok, vediamo se la Lucia e Salvatore c'è spazio per un comeback. Esatto, vediamo se Lucia torna da Salvatore. Vediamo se la nostra Lucia torna. Mi raccomando, nella domanda mettete nome, data di nascita. Qui c'è l'entrata in scena. Guarda che c'è un altro uomo. Salvatore, qui c'è l'entrata in scena di qualcuno, un pezzo da 90, quindi non stiamo parlando di concorrenza leggera, qui stiamo parlando di carri armati pesanti, di qualcuno e anche tosto. Salvatore, questo non è il classico pischiello, come si dice, un classico, non lo dico perché sennò la Hilde mi spara, però voglio dire, qui c'è qualcosa di veramente forte, Salvatore. Il taglio ci fa capire che dietro le quinte c'è un attore importante. Vediamo cosa dice la stessa. Però vediamo, non arrendiamoci al primo gradino. Un po' una birichina, sta Lucina. Un po' una birichina. Una donna. Come la vedi, Hilde? Allora, Salvatore, ma ti faccio un paio di domande per capire alcune figure che si vedono nella linea del passato. Tu e Lucia eravate sposati oppure era già come dire, un rapporto che veniva dalle ceneri di un altro? Quindi eravate già sposati in precedenza con altre persone oppure, cioè, quanto è andata avanti? C'è una figlia? Cosa ci puoi aggiungere? Perché eravamo conviventi da 7 anni.
Quindi, sai, qui sembra che lei abbia rivalutato una persona ancora precedente a te, quindi sì. qualcuno che era già del suo passato. Sì. E nel passato diciamo che insomma non era proprio Una vecchia conoscenza, ecco, non necessariamente un sì, vecchio qua vedi, questa flirt è la del linea del passato. passato, Salvatore. Nel presente, insomma, come la No. vedi? Guarda, nel presente è vero, che ci sono probabilmente delle situazioni legate al lavoro, ma lei non lo attribuisce a quello il motivo, eh. Il lavoro è, secondo me, l'estensione di quello che nota nella tua personalità. Secondo me ti vede come una persona che, Un po' nervosetta? è Po' poco nervosa. stabile, che rende il matrimonio Sì. o la convivenza poco stabile, Cioè, quindi non vede tanta stabilità, non tanto nel lavoro, ma in generale come carattere, sì, impulsività o esatto, un po' comunque nervosetto, almeno lei la vede così, poi sì, magari, ecco, non è che cioè, significa che sia vero per forza, ma è la sua verità. ti diciamo quello che le sibille dicono, poi magari le sibille sono fuorvianti, però in questo caso qua raccontano che lei vede che c'è un pochettino Può di... essere la goccia che ha fatto traboccare il vaso, la o la perdita del scusa, lavoro, anche o perché abbiamo visto alle spalle un pezzo da 90 eh, deciso, o che è eh. entrato deciso sull'uomo, E né? infatti vedi che non c'è nessuna disponibilità nel prossimo periodo da parte di lei. Sì, sì. Nel prossimo periodo Anzi, sembra sembra, che questa persona avrà anche la meglio, sì, capisci? sì, vedi, quasi. E lei sembra molto decisa, con lui, molto decisa. Chiaro, si vede un po' la tua gelosia, poi Ma guarda qua. segreti. Secondo me lei continua a spada tratta, decisa per la sua strada verso un'altra persona. Sì, verso un'altra persona, sì. No, per ora non è detto che magari fra un anno, due, lei non torni, ok? Quindi non è che, però nel prossimo periodo non sembra Salvatore, proprio. in questo periodo qui diciamo che ha fatto una scelta ponderata sul fatto che vedeva che non c'era... È lei che è volubile, ma è lei però la gira a te, e io capisco, e guarda Salvatore, noi stiamo guardando dalla prospettiva di lei per capire un po' che cosa farà. Io... Ok, andiamo Allora, avanti e vediamo la prossima. Questa qua? sì, perché no? Vediamo questa signora qua, la nostra Katia. Vorrei sapere se Caterina... E beh, ma è lei, il diminutivo Katia, ma è Caterina. 25 ottobre È una doppia 84. personalità? No, No, che vuol dire? cosa ne so, mi dice Poi che è lei, io non posso io parlare. leggo Katia, sì, anche tu ce l'hai doppia. Allora, ex Stefano, 5 febbraio 81, vediamo che cosa ne sarà di questo Sì, però rapporto. andiamo in dettaglio anche qui, cioè noi dobbiamo sapere, Certo, Caterina, se puoi aggiungere, sì, sono io. se ci puoi aggiungere, Salvatore ci Caterina. ringrazia, bene, Prego, guarda, grazie Salvatore. tante volte vorremmo vedere delle altre cose, credici, Sì, non è però facile non è dirvi facile, le però cose. resisti, Però, stai sul pezzo che magari... Bene, la Katia dice che è lei, quindi è la ok, quindi Caterina. Caterina. Allora, Complimenti Caterina, però Caterina, dici qualcosa di più, cioè sposati, sposati, separati con separati, avete loro, con lui. figli, perché è sempre la solita storia, quando esce la carta, Dateci qualche dettaglio, per favore. perché sennò possiamo dire tutto il contrario di tutto, perché quando esce la donna con i bambini si capisce dalla vicina di casa che ti porta giù lo sgombero, oppure... Vediamo un po' la nostra Caterina cosa ci dice. Continua. Caterina, siete Caterina, ti prego. Ah, Ex convivenza un anno, perfetto, va bene. ecco, così si va in dettaglio, no? Si capisce che c'è Certo. niente figli, quindi è giusto Caterina, niente figli? Immagino di no. Oh, cosa vuol dire? In un Ok, anno no, magari vabbè. un figlio, un paio di gemelli? Un paio di Addirittura. gemelli, in un anno. E beh, possono scendere anche 3 gemelli, ci beh, sono anche Guinness. Dai, via. Va bene, Allora, vediamo. c'è un comeback di questo Stefano?
No, vediamo non tanto se c'è un ritorno, vediamo com'è il proseguo in questo rapporto tra Caterina e Stefano. Sì, guarda che mi aspetta no, non mi è pestato un callo. Io ho paura di dirlo. Dillo tu. Dillo tu se hai coraggio. Ascolta, già quando compare la nemica c'è sempre un'invasione di campo, qualcuna che si intromette. Questa, la nemica è questa. Però c'è una cosa, non è necessariamente detto che sia un'altra donna che lui frequenta, che però non mi sento neanche di escludere, vedremo poi nella stesa, ma sicuramente qualcuna con una serie di bugie, di opportunismi e si è intromessa pesantemente. Sì, possiamo anche dire che magari Sta c'era cogliendo già, un'occasione. brava, c'era già, era nell'aria. Possiamo dire che l'eredità che aveva quest'uomo era che aveva qualcuna dietro che Magari gli faceva già un po' di pressioni. Vabbè, una tipa vediamo. doppio taglio, doppia Vediamo, faccia. perché il taglio è una doppia cosa. faccia, falsità, Certo. doppia personalità, qualcosa di insomma. Scusa Caterina, ma bisogna dirlo, il passato non è stato facile. Guarda che dovremmo, secondo me, sì, ecco, un po' così. Vuoi fargli vedere anche la mia vestaglia nuova? No, ma vorrei capire perché qua si è andato giù. Ecco perché. Loro le vedono bene, vedi dopo. Voilà. Guarda un po'. Sì, guarda. Allora, c'è questo ravvicinamento. Lui beh, il passato. Guarda che qualche cosina che effettivamente ha interferito, qualche piccolo ostacolo che ha bloccato un po' o ha bloccato lui, c'è. L'interferenza però può anche essere che non so se sei tu che hai sospettato qualcosa su di lui o lui che non ne poteva più di essere controllato da te. C'è una situazione un po' strana Questa è la linea del nel passato. Ora si vede che tu sei triste, ma che sospetti, probabilmente pensi che c'è qualcosa che lui ti nasconde. Ed è anche possibile che effettivamente la carta militare possa nascondere un segreto, perché infatti sembra che lui c'è vicino a lui, abbiamo visto dalla partenza che c'era già una nemica, quindi cioè lui praticamente ha portato in dote o aveva in dote o ha conosciuto una persona, non dico con una doppia faccia, perché mi ha detto queste cose qua non le dice, però una persona molto astuta, se la può dire. Sì. E qui il fatto che tu ne dubitassi era o sentore non era poi così sbagliato, perché effettivamente, ma solo che quella persona non è che era ingenua, non è che era proprio una farfallina così di passaggio, era una persona piuttosto, insomma, decisa, una persona. Con la nemica, sì. Diciamo così, che nel prossimo periodo si vede una ragazza più giovane, molto disponibile e che probabilmente è nell'entourage delle persone con cui lui ha a che fare. Potrebbe essere una collega, potrebbe essere tra le amiche, tra le amicizie, quindi c'è da dire un po' che però vedi, proprio la carta del mercante sembra che poi lui valuterà di allontanarsi da questa persona e di riavvicinarsi comunque a te. Quindi io penso che non sia del tutto finita. Non è proprio finitissima. Il problema è che poi scoprirai un qualcosina che non ti farà tanto piacere. Vedi che piangi? Ma alla fine comunque è un successo per te. Sì, alla fine c'è qualcosa di estremamente positivo. Quindi dai, via, diciamo che tutto sommato un ritorno c'è, certo che insomma è un periodo difficile, sarà un periodo difficile, se la può, periodo un po' impegnativo. Bene, io penso che abbiamo risposto e penso anche che a questo punto sono
la mezz'oretta che il Marietto dedicano alle nostre amicizie. Ci fa piacere che ci fate tantissime belle domande, noi siamo sempre qui per voi. Sapete che se volete un consulto professionale a pagamento per solo 20 euro 40 minuti, noi ci siamo qui per voi a rispondervi. Sapete il numero di telefono, bene. Martedì ci sei? Martedì alle 21:15 saremo qui con voi, quindi se non siamo riusciti a rispondervi adesso, vi risponderemo alle prossime occasioni che si presentano. Martedì Oppure 21:15 sempre o giovedì alle 19. sempre qui con me.